Non mi vedi un video? Fai video? Sì. Che cazzo, andiamo a fare il video di buttonati? Sto filmando l'attacco degli ultrascheletri a Milano. Sì, questo ultrascheletro è di un interista. Questo interista ha E che è morto ieri sera. che è morto ieri sera dentro. Eppure Poi- fuori. No, fuori è ancora vivo. Questo qua è cresciuto per 18 anni con il rancore che l'ha fatto crescere così, praticamente gli è venuto un tumore e praticamente questo tumore l'ha fatto crescere così tanto. Poi è morto, vabbè, perché comunque era giunto È il all'età. tumore. Tumore. Un mega tumore. Sì, sì, problemi di crescita effettivamente. C'è anche il mega naso, sto mega interista. Sul tumore unito a 18 anni di sofferenza ed è nato questo Broblio qua interista. Che c'aveva il tumore nel naso, vista la grandezza di, Sì, effettivamente. di quell'osso nasale. E gli è cresciuto tutto. Però mi hanno detto che era impotente, eh. Questo Si qua vede, si vede. Gli interisti sono sempre sono impotenti. sempre impotenti. Questo è un dato di fatto che comunque è stato accertato anche da varie donne, tra cui la mamma di qualche interista che qua non stiamo a citare. Comunque era razzista e scopava soltanto con mamme interiste e figlie di interiste e madri di interiste. Quindi abbastanza razzista. Cosa che a noi non ci tocca in quanto milanisti. Sperando che il mega scheletro interista non si Ieri svegli. 3-0. Il mio Milan Manchester 3-0, ricordiamo. Ricordiamolo. Finale di Coppa Campioni, l'Inter è uscita agli ottavi contro lo squallido Valencia. Però è più importante lo scudetto, beh, effettivamente. Scudetto rubato. E il Duomo, un pochettino in riparazione. La Madonnina, Madonnini. tipico simbolo del Milan, ricordiamo. Non insultatela che è gravissimo, quindi.